Ti fa molto male? Non è niente. Il teatro. Angelo aveva ragione, disse che ci sarei tornato. Quando da ragazzo insieme a lui ti sorvegliavo e nelle notti d'estate cercavo di memorizzare il tuo volto sotto la luna, mi innamorai di te e sospetto di amarti ancora. Frankie, ti amo anch'io e ti prego evita di morire adesso dopo aver fatto una simile ammissione, avresti dovuto dirmelo già da un bel pezzo. È troppo giusto. Grazie. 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 Grazie.